Ciao, oggi citerò un proverbio pugliese. In casa mia era abbastanza frequente perché volevamo qualcosa in più di quello che avevamo e purtroppo non si poteva perché eravamo in 10 in famiglia. E allora quando chiedevamo qualcosa mia mamma rispondeva: Aspetta cicciome quando arriva la paglia nuova. E così almeno si toglieva il pensiero. Purtroppo voleva dire che aspetta e spera, che tanto non ti arriva niente allo stesso, ma era talmente detto in una maniera ridicola che ridevi, non importava che non ti arrivava niente. Ok? Aspetta, cicciome quando arriva la peggio no. Bye bye, ciao!